Opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. Eletti, amici cari, gioite in me, Dio, che vi ho creati per amore e vi chiamo a vivere per sempre nel mio sentimento. Sposa amata, beato colui che non è indugiato a rispondere alla mia chiamata, ora vive in me, Gesù, già in terra le delizie del cielo. Sposa cara, questa è una parte del mio progetto per questo tempo far vivere in terra un anticipo di paradiso a chi è pronto nel rispondere alla mia chiamata. Mi dici adorato Gesù, il tuo cuore vuole dare sempre gioia, anche se è sempre presente nella vita la tribolazione. Vedo ancora pochi lieti della tua gioia, sereni per la tua pace. Dolce amore, c'è intorno una grande inquietudine, il presente è colmo di difficoltà e problemi, ognuno si chiede che sarà il futuro prossimo e remoto. Dolce amore, tu sempre hai progetti di gioia, di pace, ma gli uomini non capiscono. Tu, Gesù, adorato Signore, sei grande nell'amore, il tuo cuore palpita del più grande amore per l'uomo e per l'intera creazione, ma, mentre le creature umili ti adorano tutti a modo loro, la creatura prediletta vive nella superbia e non vuole darti l'adorazione che meriti. Dolce amore, il tuo sguardo abbraccia l'intero universo e vedi ciò che accade in ogni angolo del mondo, vedi che le piccole creature mantengono la loro umiltà ed obbediscono alle leggi che tu hai imposto loro. Il sole, la stella, che illumina la terra, non si sognerebbe mai di fare un movimento diverso da quello che tu, adorato, hai imposto. Se si avvicinasse, infatti, un po' di più alla terra, essa brucerebbe, se si allontanasse di più, tutto in essa diverrebbe gelo. Tutto è bellezza, armonia ed umiltà nell'universo, nessuna tua creatura, umile, pensa di disobbedirti. Come hai fatto bella la creazione. In ogni cosa creata c'è una stilla della tua armonia e della tua bellezza. Dolce amore, l'intero creato ogni giorno ti loda e ti benedice col suo linguaggio. Le stelle col loro splendore ti dicono benedetto sia tu, creatore. Il vento leggero, che accarezza parla della tua tenerezza. Quando tu, Santissimo, appari alla tua piccola, una brezza dolce e leggera muove le tue vesti che sono candidissime come nessun lavandaio riuscirebbe a fare. Ho ben compreso che la brezza leggera parla di te, Gesù, con essa si diffonde una soave fragranza di paradiso. Come sei grande, Signore del cielo e della terra, infinita è la tua grandezza ed incomprensibile perché il finito non può abbracciare l'infinito, ma tu, il più grande, il più sublime, il più meraviglioso e santo, per entrare nel finito ti nascondi in un piccolo pezzo di pane e ti fai piccolo, piccolo ed umile, umile. I re della terra sono tutti fasto e superbia, tu, amore infinito, ti nascondi in un minuscolo pezzo di pane ed in poche gocce di vino per entrare nel cuore dei tuoi adoratori, essi ti danno il loro poco e tu, in compenso, ti offri in corpo, anima e divinità. Tu, Santissimo, non attendi il distacco dell'anima da corpo per offrire il paradiso, ma lo porti un po' sulla terra. Gesù Santissimo, nell'Eucarestia c'è tutto il tuo amore per l'uomo, tu, Gesù, ti doni in corpo, anima e divinità, perché l'uomo divenga sempre più simile a te. Se gli uomini avessero tutti capito questa sublime verità, se l'avessero ben compresa, non mancherebbe alcuno all'invito sublime dell'Eucarestia, ognuno si affretterebbe ad accostarsi all'altare per accogliere te, Dio meraviglioso ed infinito, nel suo cuore. Gesù adorato, Gesù Santissimo, tu ami, ami, sempre ami, ma non sei ricambiato, tu sei l'amore infinito ancora così poco amato. Accogli l'adorazione umile dei tuoi piccoli più piccoli, non di svegnarla, ma accoglila. Sposa amata, tanto apprezzo questa adorazione, che proprio per questa ancora tengo sospeso sul mondo il braccio, pesantissimo, della mia giustizia e continuo ad elargire la mia misericordia. Ognuno la colga per salvarsi. Resta felice nel mio cuore e godi nelle delizie d'amore. Ti amo. Vi amo. Gesù.